... Spagnolo l'errore di Borcavaleno e poi la palla è recuperata da Iago Falchè Iago Falchè al centro il taglio di Bonier Iago Falchè, Iago Falchè E' gol! Per Zappacosta può crossare in corsa La testa e il gol! Il gol ha segnato Iago Falchè Il gol ha segnato Iago Falchè Tutto pronto, vai Jakob Falke con il mancino Vai Jakob Falke E arriva il vantaggio del Torino Con Jakob Falke Atalanta 0, Torino 1 La firma di Jakob Falke Rientra Barrica Il corso sul secondo pano E poi le golle del Torino Contro Rey, la sfida tutta spagnola Va con il sinistro Jakob Falke Ed il gol del 5 a 3 Però ti attacca e passa un po' spezzato Il chievo, Jakob Falke Le pinte dello spagnolo Falke Un gioiello Per la doppietta Bravo, però Barrica salta rumore Arriva sul fondo Barrica dentro col sinistro Jakob Falke Il vantaggio del Torino In mezzo La fine carica il cross col sinistro Il colpo di testa ha provato La palla rimane lì Ciacquà Prova adesso ad accelerare Jakob Falke L'inserimento centrale Di Belotti che tocca il pallone Poi Bruno Alves Jakob Falke Il gol dell'ex Belotti Belotti Non c'è fallo Diago Falke Limite nell'aria Il tiro Il gol Ancora Baselli La palla in profondità Il tiro di Jakob Falke Deviato Il 3-1 del Torino Con la doppietta Dell'ex Il gol Ancora Di Jakob Falke E allora Il ventesimo Della ripresa Fanno tre Un marco Il ventesimo Il ventesimo